Io la racconto da pavanese, fingendo, dato che il pavanese non parla toscano, ma in Toscana, fingendo di parlare in toscano, ma è lunga. No, ma abbiamo ancora, se ce la racconti, la connessione dura. Allora, dalle favole morali di La Fontaine, la cicala e la formica. Era l'estate. E tutte le formicoline lavorando nei campi, tutte sudate, impolverate, a tirare su le miscine di pane, i fili d'erba. E sulla rama la cicala con la sua chitarrina e la cantava, one, two, three, rock, one, two, three, rock. E la formicolina diceva, babbo, siccome noi altri siamo orme, bestie, e la cicala sulla rama e la canta. Tu lasci e la canti, gli fa il formicolone, tu lasci e la canti. E verrà l'autunno, verrà a bussare la porticina della tanina, ti fa tocchi detta a te bestia, tu hai cantato l'estate, adesso tu mangi quello che tu hai cantato. Pense l'inverno, tanto tralascio l'autunno, pense l'inverno, e le formicoline lavoravano nelle loro tanine, tutte a riporre le miscine di pane, fili di erba, tutto quanto, nei loro stipini. E un giorno si sentette alla porta, toc toc, ecco, gli fa il formicolone, la cicala, ha cantato l'estate la bistra. Allora, viene a mendicare una micina di pane, un filo d'erba, gli fa tocci dentro te, tu mangi quello che tu hai cantato. Aprirono la porta, maremma diavola, la cicala tutta abbronzata, una pelliccia di visone gli arriva a piedi, ma oh bimbine, oh bimbe, dici il nostro disco è primi in parate, si è fatto un mucchio di quattrini. Insomma, si va per un periodo di relax alle Hawaii, via. Però passandosi a Parigi, come sapete per la moda, Parigi è sempre Parigi. E i formicolini, i piccolini, fatto detto Parigi. Dice sì, Parigi, Francia, sì. Dice tu gli incontri il signor La Fontaine, tu lo mandi a fanculo a nome mio?